Darien aveva sempre pensato di conoscere Ellen. Dal momento in cui si erano incontrati, lei era stata come un libro aperto, o almeno così lui credeva. Era un pomeriggio di primavera con una leggera brezza quando si incrociarono per la prima volta. Ellen stava facendo volontariato a un evento di beneficenza locale. La sua risata riecheggiava nel parco mentre distribuiva volantini. La sua energia era contagiosa e Darien, che stava aiutando a montare Gaily stand, non riusciva a smettere di guardarla. Sin dall'inizio, lei era stata come un fuoco nella sua vita. Si erano subito trovati in sintonia, legati da lunghe conversazioni sui loro sogni, sul futuro e sul desiderio di costruire una vita che avesse un significato. Da estranei, erano diventati partner in un attimo. Era il tipo di storia d'amore che le persone sognano, veloce, appassionata e piena di risate. Ma ora, mentre Darien sedeva nel silenzio della loro casa, osservando Ellen prepararsi per l'ennesimo evento di lavoro, si chiedeva quanto di quel legame fosse reale. Un tempo pensava che avrebbero potuto affrontare qualsiasi cosa, ma ora non ne era più sicuro. Ellen si stava truccando davanti allo specchio e il suo riflesso era distorto dall'incertezza che offuscava i pensieri di Darien. Ellen usciva sempre più spesso e ogni volta Darien sentiva crescere la distanza tra di loro. Le loro conversazioni, un tempo vibranti, erano diventate scambi vuoti. Ogni interazione sembrava una ripetizione delle stesse battute recitate. «Hai passato molto tempo fuori ultimamente», disse Darien cercando di mantenere la voce calma mentre la osservava. Le sue parole rimasero sospese nell'aria, dense della tensione che si era accumulata nelle ultime settimane. Ellen non incontrò il suo sguardo, i suoi occhi fissati sullo specchio. «È solo una festa», disse Ellen. «Una cosa di lavoro, tornerò presto». «Ma sei stata via da casa molto ultimamente», aggiunse Darien, incapace di trattenere l'irritazione nella sua voce. «Non pensi che stia andando troppo oltre?» Per un momento Ellen si fermò, la mano esitante mentre prendeva la borsa. Darien poté vedere un attimo di esitazione nei suoi occhi attraverso il riflesso nello specchio. «Ne parleremo più tardi», disse Ellen con un tono secco. «Devo andare, mi stanno aspettando». Uscì di casa senza voltarsi, lasciando Darien solo con i suoi dubbi. Questa scena stava diventando sempre più familiare. Ellen che usciva senza dare risposte e Darien rimaneva a lottare con il crescente senso di terrore che qualcosa non andasse. La vita di Darien si era trasformata in una routine monotona molto prima che si rendesse conto che c'era qualcosa di sbagliato nel loro matrimonio. Lavorava come project manager in una compagnia tecnologica, un lavoro stabile che lo teneva occupato ma che non lo soddisfaceva mai veramente. Spesso scherzava dicendo che la sua vita lavorativa era come una ruota per criceti, sempre in movimento, ma senza vero progresso. Le sue giornate erano prevedibili. Si svegliava presto, di solito dopo che Ellen era già uscita per lavoro, preparava il caffè e sedeva in silenzio al tavolo della cucina mentre il mondo attorno a lui si animava. Dopo il lavoro, tornava a casa in una casa che sembrava sempre più vuota, nonostante la presenza fisica di sua moglie. La loro relazione era diventata una routine e mentre Darien aveva cercato di ignorare i segnali per mesi, la sensazione persistente che Ellen si stesse allontanando da lui era diventata impossibile da ignorare. Cercò di scacciare quei pensieri dalla mente, concentrandosi sul lavoro che lo attendeva in ufficio il giorno dopo, ma l'incertezza lo seguiva come un'ombra, presente in ogni stanza e in ogni momento di silenzio. Ellen era sempre stata ambiziosa, guidata dalla sua carriera nel marketing aziendale, ma Darien non poteva fare a meno di chiedersi se i suoi impegni serali e le sue improvvise sparizioni fossero davvero legate al lavoro. Non riusciva più a parlarle. Ogni volta che ci provava, Ellen liquidava le sue preoccupazioni, dicendo che era solo stressata, che il lavoro era impegnativo e che Darien stava pensando troppo. Ma Darien non era mai stato il tipo paranoico e più notava il cambiamento nel comportamento di Ellen, più diventava difficile ignorare il crescente senso di tradimento che cresceva dentro di lui. Quello che Darien non sapeva era che Ellen si stava allontanando da molto prima che lui se ne rendesse conto. L'affare extraconiugale di Ellen non era iniziato come qualcosa di pianificato. In effetti, non si sarebbe mai immaginata capace di un simile tradimento, ma Mark
era stato diverso fin dall'inizio. Era un dirigente senior della sua azienda, carismatico, affascinante e sicuro di sé in un modo in cui Darien non lo era mai stato. La loro relazione era iniziata in modo innocente, riunioni notturne che si trasformavano in drink casuali dopo il lavoro. All'inizio era solo lavoro, o almeno così Ellen si era convinta. Ma c'era qualcosa di elettrico nell'aria ogni volta che erano insieme. Mark la faceva sentire vista, in un modo che Darien non faceva da molto tempo. Non era che Ellen non amasse Darien, lo amava, ma il loro matrimonio era diventato soffocante, appesantito dalle routine e dalle responsabilità della vita quotidiana. Mark, d'altra parte, era come una ventata d'aria fresca, nuovo, eccitante e privo del bagaglio emotivo che veniva con anni di matrimonio. L'affare iniziò lentamente. Un tocco prolungato qui, uno sguardo rubato là. Non fu fino a una notte, dopo un evento di lavoro, che le cose presero una svolta. Avevano bevuto e stavano ridendo di qualche dramma d'ufficio quando Mark si avvicinò, la sua mano sfiorando la sua. La tensione tra loro era palpabile e prima che Ellen potesse fermarsi, si ritrovò a ricambiare il bacio che seguì. Il bacio sembrava un salto nel vuoto, pericoloso, eccitante e spaventoso allo stesso tempo. Nelle settimane successive i loro incontri divennero più frequenti e più intensi. Ellen continuava a ripetersi che non era una cosa seria, che era solo una fase, un modo per sfuggire alla monotonia del suo matrimonio. Ma sapeva, nel profondo, che era più di questo. Aveva oltrepassato un limite e non c'era modo di tornare indietro. A casa i sospetti di Darien continuavano a crescere. Le notti tardive, le telefonate segrete, il modo in cui Ellen sembrava sempre di fretta per uscire di casa. Tutto si sommava a qualcosa che Darien non poteva più ignorare. Aveva cercato di scacciare quei pensieri, dicendosi che Ellen era semplicemente impegnata, che aveva molto da fare. Ma col passare dei giorni, la sensazione che qualcosa di più oscuro stesse accadendo non lo lasciava in pace. Una sera, dopo che Ellen era uscita per un altro evento di lavoro, Darien prese una decisione. Prese il telefono e chiamò Josh, un vecchio amico del college che era diventato investigatore privato. «Josh, ho bisogno del tuo aiuto», disse Darien con la voce piena di tensione. «Cosa succede, amico?» rispose Josh con calma, ma Darien poteva percepire la preoccupazione dietro la sua voce. «Ellen», disse Darien, «penso che mi stia mentendo, penso che mi stia tradendo». Josh rimase in silenzio per un momento prima di rispondere. «Vuoi che la segua?» «Sì, ho bisogno di sapere la verità». Darien non avrebbe mai pensato di trovarsi in quella situazione, assumere un investigatore privato per seguire sua moglie. Ma il peso dei suoi sospetti era diventato troppo grande da sopportare. Aveva bisogno di risposte, non importava quanto dolorose potessero essere. Per Ellen, vivere una doppia vita era diventata una seconda natura. Era diventata brava a mentire a Darien, a coprire le sue tracce, a fare in modo che la sua relazione con Mark rimanesse segreta. Ma ogni volta che usciva di casa sentiva una fitta di colpa, come se qualcosa stesse rodendo la sua coscienza. Continuava a dirsi che era solo una fase, che avrebbe messo fine a tutto con Mark presto, che sarebbe tornata alla sua vita con Darien come se nulla fosse successo. Ma l'emozione di stare con Mark era troppo forte. Con lui si sentiva viva di nuovo, desiderata, libera dai pesi del matrimonio. Sapeva che era sbagliato, ma l'attrazione per quella relazione era troppo potente per resistere. Quello che Ellen non sapeva era che la sua intricata rete di bugie stava cominciando a disfarsi. Darien era già sospettoso e con Josh sulle tracce non ci sarebbe voluto molto prima che la verità venisse a galla. Erano passati solo pochi giorni da quando Darien aveva chiamato Josh e la tensione in casa era palpabile. Ellen continuava ad andare e venire come se nulla fosse, ma la mente di Darien era ossessionata da ciò che Josh poteva scoprire. Dormiva a malapena, passava le notti sdraiato a letto fissando il soffitto, i pensieri in subbuglio. Finalmente, una sera, mentre Darien era seduto sul divano, il suo telefono vibrò. Era un messaggio di Josh. «Non è andata alla festa», diceva il messaggio. «Si è incontrata con un uomo». Il cuore di Darien iniziò a battere forte mentre leggeva quelle parole.
Le sue peggiori paure erano state confermate. Josh aveva seguito Ellen e Mark, documentando ogni passo della loro relazione. Le foto che Josh inviò non lasciavano spazio a dubbi. Ellen lo aveva tradito. Le mani di Darien tremavano mentre scorreva le immagini. Ellen che rideva con Mark, che lei teneva la mano, che lo baciava all'ombra di una strada scarsamente illuminata. Era tutto lì, davanti a lui, come una storia distorta e dolorosa. In quel momento, Darien si sentì come se il suo intero mondo fosse crollato. La donna che amava, la vita che avevano costruito insieme, era tutto una menzogna. Ellen aveva scelto qualcun altro e Darien si ritrovò con nient'altro che i frammenti del loro matrimonio distrutto. Darien non affrontò subito Ellen. Sapeva che, se lo avesse fatto, ci sarebbero state solo altre bugie, altre scuse. Invece, iniziò a pianificare la sua prossima mossa. Trasferì tutti i risparmi condivisi su un conto privato, impacchettò le sue cose e organizzò un incontro con un avvocato per iniziare le pratiche di divorzio. Ellen non aveva idea di cosa stesse accadendo. Continuava la sua relazione con Mark, ignara che Darien stesse preparando la sua partenza definitiva. Il giorno in cui Darien se ne andò fu un giorno come tanti. Ellen era uscita per andare al lavoro, come faceva ogni mattina, e quando tornò, la casa era vuota. Darien se ne era andato, le sue cose impacchettate, la sua presenza cancellata dalla loro casa. Ellen fu presa dal panico mentre camminava per la casa chiamando il nome di Darien. Provò a chiamarlo, ma quando finalmente rispose, la sua voce era fredda e distante. «È finita, Ellen. So tutto». Darien stava nel suo nuovo appartamento, fissando le scatole che contenevano ciò che restava della sua vita con Ellen. Non aveva portato molto con sé, solo alcuni oggetti personali, vestiti e documenti importanti. Tutto il resto, la casa, i mobili, le foto di loro due, era stato lasciato indietro come un ricordo della vita che stava abbandonando. L'appartamento era piccolo e spoglio, ma rappresentava un nuovo inizio, un luogo in cui poteva ricostruire se stesso. Lo aveva scelto deliberatamente lontano dalla vita che condivideva con Ellen, così che lei non potesse trovarlo. Aveva bisogno di distanza, sia fisica che emotiva. Non poteva affrontarla, non ancora, non fino a quando tutto non fosse stato finalizzato. Il giorno in cui Darien se ne andò era iniziato come qualsiasi altro giorno. Ellen era andata al lavoro al mattino, come faceva sempre, e Darien aveva usato quel tempo per impacchettare le sue cose e svuotare il loro conto bancario comune. Non si sentiva in colpa per aver preso i soldi. Dopotutto era un suo diritto. Ellen lo aveva tradito nel modo peggiore possibile e Darien non le avrebbe permesso di andarsene dal loro matrimonio indenne. Quello era il suo modo di ottenere giustizia, di riprendere il controllo in una situazione in cui era stato reso impotente. Ellen tornò a casa quella sera, aspettandosi di trovare Darien come faceva sempre, seduto sul divano o forse a preparare la cena. Si era abituata alle sue routine, anche se le aveva trascurate ultimamente. Ma quando aprì la porta d'ingresso, qualcosa non andava. La casa era troppo silenziosa. «Darien!» chiamò. La sua voce echeggiava nelle stanze vuote. Nessuna risposta. Attraversò il soggiorno e poi la cucina, ma non c'era traccia di lui. Solo quando salì le scale verso la loro camera da letto si rese conto che qualcosa andava terribilmente storto. Il lato del guardaroba di Darien era vuoto. I vestiti che di solito erano appesi lì non c'erano più. La sua giacca preferita, quella che indossava ogni giorno per andare al lavoro, non era sul suo solito gancio. Il cuore di Ellen iniziò a battere forte mentre guardava intorno alla stanza. Anche la sua valigia mancava. Il panico cominciò a crescere dentro di lei mentre controllava il bagno. Anche i suoi articoli da toeletta erano spariti. Afferrò il telefono e compose il numero di Darien, le mani tremanti mentre aspettava che rispondesse. Il telefono squillò, ma non c'era risposta. La sua mente correva, i pensieri si accavallavano mentre cercava di dare un senso a ciò che stava accadendo. Dov'era? Perché se n'era andato senza dirle nulla? Finalmente, dopo quella che sembrava un'eternità, il suo telefono vibrò con un messaggio.
Era da Darien. È finita, Ellen. So tutto. Non cercare di contattarmi. Quelle parole la colpirono come un pugno nello stomaco. Le gambe di Ellen cedettero e si lasciò cadere sul pavimento. Il telefono scivolò dalle sue mani mentre la realtà di ciò che stava accadendo la travolgeva. Darien sapeva della relazione. Aveva scoperto tutto e ora se n'era andato. Ellen rimase seduta sul freddo pavimento della loro camera da letto, la mente in preda al caos. Come aveva fatto Darien a scoprire tutto? Credeva di essere stata attenta, di aver coperto bene le sue tracce. Il senso di colpa che aveva cercato di reprimere per mesi, ora la stava schiacciando. Non aveva mai voluto che tutto andasse così lontano. La relazione con Mark era iniziata come qualcosa di piccolo, qualcosa che la faceva sentire viva di nuovo. Ma ora aveva distrutto tutto. Ellen aveva distrutto tutto. La realizzazione la colpì duramente. Darien se n'era andato e non poteva incolpare nessuno se non se stessa. Provò a chiamarlo di nuovo, disperata di spiegare, di scusarsi, di implorare perdono, ma Darien non rispose. Lasciò messaggi vocali uno dopo l'altro, la sua voce rotta mentre lo supplicava di tornare, di darle una possibilità per sistemare le cose. Ma nel profondo, Ellen sapeva che era troppo tardi. Darien era andato via e non c'era modo di annullare quello che aveva fatto. Nei giorni successivi alla sua partenza, Darien rimase per conto suo. Si era trasferito nel suo nuovo appartamento, aveva incontrato il suo avvocato e iniziato le pratiche per il divorzio. I documenti erano semplici, non c'era bisogno di lunghe negoziazioni o discussioni. Non voleva nulla da Ellen, tranne la sua libertà. Il suo avvocato gli aveva assicurato che il processo sarebbe stato rapido, soprattutto considerando le prove dell'infedeltà di Ellen che Josh aveva fornito. Josh Gilly aveva dato tutto ciò di cui aveva bisogno: le foto, la cronologia, le prove. Non ci sarebbero state discussioni in tribunale. Ellen non avrebbe avuto altra scelta che firmare i documenti e lasciarlo andare. Darien provò una strana sensazione di soddisfazione mentre osservava il processo legale svolgersi. Era la sua vendetta, silenziosa e calcolata. Non aveva bisogno di affrontare Ellen, di urlare, di esigere spiegazioni. Il suo tradimento era stato sufficiente. Ora stava solo riprendendo il controllo della sua vita. Cosa faresti se scoprissi che la persona che ami ti ha mentito per tutto questo tempo? Faccelo sapere nei commenti. E se ti è piaciuta questa storia, non dimenticare di mettere un like, iscriverti al canale e attivare la campanella per non perdere i prossimi video.